Cazzo Suka Suka andrà più forte Ora ve la prendete tutti con me, certo E' così che si gioca E' così che si gioca, coglione Ti rendi invisibile figlio di puttana, ti rendi invisibile Se hai controposto, meritato Come prossima missione faremo Tre battaglie in sopravvivenza in due Non voglio fare il raffaggiamo Mi ha soluzionato quello, ma io non lo farò mai Usiamo uscelli, vediamo Vabbè Allora, qua cominciamo subito con degli attacchi Molto enormi Guarda quell'altro, mio Dio, si è fatto uccidere Ecco, ti pareva che nemmeno lo ammazzerebbe Sto coso qua Attenzione perché c'è anche la sua di torretta Ovviamente Si è fatto uccidere Uh, attenzione perché l'ho ucciso Rese uscita il nostro compagno Vai, vai, vai Vuoi ucciderlo tu adesso, vai Domani mattina Dobbiamo distruggere sta cazzo di torretta di merda Porca puttana Quando tu farai una brutta fine Vieni qua L'ho ucciso Cioè alla fine l'ho ucciso Non so come però L'importante è questo, va bene Ma se io Metto la scella e vi sparo anche a distanza Porca puttana Vi faccio una super Vittoria meritatissima Subito con le guerre Subito due personaggi da vicino Attenzione, sparalo Io sto per morire Siamo salvati Non so nemmeno io come Ma l'importante è che ci sono salvati Quando io lo so che è qua dentro Bisogna solo sapere dove Eccolo Porca puttana Devo suscitare proprio ora Sto cazzo di bariglia di merda Affanculo Almeno una squadra Paralock Io Non devo parlare con lui Ehi E non so Poi pazzare con te Ti avirò a mente Ti avirò a mente Che non ho Niente Non solo te E se poi scappo via Così Nei ricordi Ti sbagli Anacoli Ci rimarremo sempre Ti giuro sempre Vorrei dirti che Devo andare Leon So Quarap Fanno schifo Sono pochissimi Ci acconttiamo di questo PER ORA E quello mi ha ucciso E mi sa che anche lui si farà uccidere come un pirla Ecco qua Cominciamo così Come non dovevamo cominciare Se pareva che io andavo di là Cogliono Oh mio dio come si ha sparato Si non l'ha sparato in modo sbagliato Non mi posso nemmeno credere E' impossibile che potevo sopravvivere lì Si vabbè fatti uccidere come un coglione di merda Vaffanculo pure tu guardi Ah guarda presi in mezzo alla guerra In mezzo Non lo so che sei qua Ora gli rinasce pure tipo il compagno L'ha ucciso finalmente Bravo Ma c'è un altro power qui Allora siamo allo scontro finale Dobbiamo vincere obbligatoriamente proprio Ma attenzione Se la prendo L'ho uccisa Ma dov'è il suo amico Dov'è il suo amico porca puttana Non penso sia qua dentro E l'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso anche lei O lui non so chi è Però vabbè l'importante è aver vinto la partita Siamo contentissimi così Vuoi giocare ancora per caso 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 Ha detto di sì ragazzi Ha detto di sì Porca troia Porca di quella puttana Certo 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 È rinato il mio compagno Fagli un culo così porca troia Eh sì vabbè domani mattina Che mi fa partita Blue Stars E facemolo buono Se conoscete questo nuovo trend di TikTok Il disagio mentale E lo sapevo io Bravissimo Aspetta aspetta Bravo Incredibile Abbiamo trovato un compagno di squadra Che sa giocare Grazie a tutti Grazie a tutti